Welcome to Hungary. Caro Presidente, benvenuto in Ungheria. Ho capito, amiga Sorenzi. Devo... devo mollarti perché ho un appuntamento. Mamma mia quanto sei bella. Oh mio Dio! Polscia Senna. È morto. Tutto quello che le ho detto fino adesso non è mai successo, chiaro? Devo annuire. Annuisca. Una sedia a rotelle. Ah, mio marito, ecco il manterbo. So, ci cansemo quella cosa... Ecco, questo è l'omero, grazie. Mi deludi, Presidente, e lei mi ha rotto i coglioni. Tu sei nato comunista, sei passato da Togliatti a Fico e mo pure Costaldini, vergogna! A lei chi è? Altro che bunga bunga! Il cadavere è sparito. Sono cazze. Io lo sento male! È calut, mamma. Un bel weekend prenatalizio a cinque stelle. Che manicomio sto governo, vada. Uno titulare controllo il centro. No, no, no... Si, non è un progetto. E poi adesso prendo la giusta. Grazie a tutti